nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Il Signore sia con voi. Carissimi, ci troviamo tutti idealmente uniti all'interno della chiesa del convento di Roccamontalpiano, dinanzi alla secolare immagine della Madonna della Pietà, in atto di accogliere in grembo Gesù morto appena deposto dalla croce e di offrirlo a tutti gli uomini come la manifestazione più grande della sconfinata pietà misericordiosa di Dio Padre verso di loro. Questa immagine ce ne richiama tante altre dello stesso soggetto, venerate dai cristiani con cuore colmo di commozione in ogni parte del mondo. Soprattutto nei giorni della sua Pasqua di morte e risurrezione. Mentre facciamo nostra, con piccolissimi adattamenti, un'antica supplica alla Madonna della Pietà del convento, imploriamo la sua intercessione di Madre tenera e potente, in modo particolare a beneficio di coloro che si sentono, per qualsiasi causa, vicini a morire, chiamati, cioè, ad affrontare umanamente da soli il passaggio più importante della loro vita. Nella profondità del loro cuore possono anch'essi provare i sentimenti di Gesù quando Egli, in procinto di consegnare il suo spirito, pregò: Padre, nelle tue mani affido il mio spirito. Vergine addolorata, Madre della Pietà, i nostri padri ti hanno cercato nelle giornate faticose della loro vita e in te hanno trovato consolazione e pace. Hanno ascoltato le tue parole d'amore e non si sono più sentiti soli. Oggi anche noi, intimamente solidali con gli altri uomini, nostri fratelli, tutti scossi nei sentimenti più profondi da diffondersi del contagio da coronavirus, veniamo a te per non perdere la speranza e per consolarti per quanto ci è possibile della pena che procuriamo al tuo cuore di madre con la nostra freddezza verso l'amantissimo Gesù e con la nostra scarsa attenzione ai bisogni della persona e al rispetto della natura. Guardiamo ancora sulle tue ginocchia il tuo Figlio Gesù, morto per liberarci dalle conseguenze dei nostri peccati, e ti chiediamo misericordia. Abbi pietà di noi, conducici per mano e accendi nei nostri cuori sentimenti di sincero pentimento e di operoso e duraturo impegno per vivere in modo più umano e conforme al Vangelo. Proteggi noi, le nostre famiglie e l'intero genere umano dai tanti pericoli che ci circondano. Aiutaci a non cedere al peccato
e ad essere più forti nel compiere il bene che il Signore ci ispira. Così contribuiremo anche noi a costruire una nuova storia d'amore, dove tutti i cuori e tutte le lingue ti possano riconoscere e lodare per quello che sei, Madre della misericordia e della pietà. Amen. Madonna della pietà, prega per noi. Signore Gesù, Salvatore del mondo, speranza che non ci deluderà mai, abbi pietà di noi e liberaci da ogni male. Ti preghiamo di vincere il flagello di questo virus che si va diffondendo, di guarire gli infermi, di preservare i sani, di sostenere chi opera per la salute di tutti. Mostraci il tuo volto di misericordia e salvaci nel tuo grande amore. Te lo chiediamo per intercessione di Maria, Madre tua e nostra, che con fedeltà ci accompagna. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. Il Signore sia con voi. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Benediciamo il Signore. Rendiamo grazie a Dio.